cappello invernale svedese nuovo esternamente in cotone idro repellente all'interno una morbida pelliccia sintetica aperto a velcro si può ribattere richiudere sotto per climi molto freddi ovviamente si velcro la parte sotto e rimane ottimamente coperto visiera morbida ma spessa tutta cucita all'interno foderato imbottito parte anteriore della visiera antifreddo con pelliccia sintetica la taglia riportata al suo interno così come delle scritte con le corone dell'esercito svedese tipiche e alle volte la data si può leggere la data di produzione